monsieur. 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 È male. È morto. Sei sicuro? Più fiato. Più polso. Pizzicalo o mossegalo di tone? Mossegalo tu. Mordo mica in morte io. Chi si passa? Cosa fate qui? L'hai distolato? È morto qui. Non si sa, non vuole mica morsicare. Gli è morto. Di chi l'ha rubato? È bello. Non prendi l'altro. No, perché pensava che c'era un altro ladrone. Dai, dopo chi pensava che era un ladro? Si scemo che non aiutava nessuno. Ieri sera sono sortito con Giando e Rick. E ha inteso rumore. E gli ho visto uno cuore. E pensava che l'abbiano paccato. E è morto qui. C'era per portare all'ospedale, tanto non è mica morto. È morto. E tu spiegaci. Dici ciò che si passa. Hai fatto una guneria. Ti puoi mai aiutare, ma spiegaci. No, non ti ho fatto nulla. Ma mi potete aiutare? Morto lo conosco. Qual è? Beh, la settimana scorsa è giunta a racchettarmi. Allora ho fatto un ballo, mi... Basta, dico, basta. Oggi ti. Chi fermo? Beh, ci vuole metterci d'accordo non ciò che ne è mai, neanche che la giunta polizia. E soprattutto non parla mica di racchette. Che tu vanno a pensare chi sono che la giudongo e l'amico è un morto. Il est mort? Attends. Oui. Putain de la bonne mère. Un cadavre. Oh putain, la trouille de ma vie. Bon, les condés vont pas tarder à arriver. Je les ai appelés dès que j'ai entendu le coup de feu. Ah, l'hai detto io. Ci hai chiamato un'ambulanza. Ma è morto, l'ha detto dottore. In dei film pieno a volte 50 palle non muoiono mica. In verità una palla sola papà, o tipo casca secco come un tordo. Mais justement, on se croirait dans un film de gangster, genre Scarface. Oggi ti fate la finita. Simon gli è una banata, ci vuole aiutarlo. J'arrive pas à croire quand même que Monsieur Simon il soit capable de faire ça. Sécher quelqu'un comme ça de sang-froid. Ma come Michele, no? Lo stesso come sono Sai, quando è intrappolato è pronto a tutto, E poi c'è un morto, c'è Simon. In più ha detto che quello racchettava. Pare chiaro, no? Allora mi raccomando o Arno Fabier, soprattutto tu. Quoi? Se li giù mandano, l'uomo, non si assomiglia mica a Simon, vabbè? J'ai rien dit, moi. Denis, entra a fatti sapere qualcosa che io so che La aspettare. polizia. A vera. Ci ha chiamato per l'inchiesta. Sono occupati in questo momento con tutte queste domberie. Hanno bisogno di noi come intervenante prossimità, vedi? Cosa? Di polizia municipale che inchiesta? Ah no, di... Vabbè, Simon, Mi face piacere. anche a me avrebbe preferito altre condizioni, ma chi può li fa? Oh puttana, torna a Elo. Mais Giléo, on lui explique que ça s'arrange, hein? Ma che tu non credi, vedi questo? È un pitbull. Fin tanto che non ha risolto l'affare. Un cappiausoso, un cappia. Zitti, che bene. Allora, saluta a tutti. Salute da voi. Allora, abbiamo après ma testimonianza qui. Là, je respecterai nouveau e verrà giù chiamato. Prima passare a Arnaud, che ci ha chiamato. Alors, nom, prénom, profession. Arnaud Fabier, directeur adjoint des affaires annexes affilié au management des dossiers qui sont... Je travaille à la poste. Dovere, cosa veggi hanno notato alle 14 o 15? Monsieur l'agent, quand j'aurai besoin de vos services, je vous ferai signe. Tu scrivi, a di ordini, e così mi faccio piacere, hai capito? Excusez-moi, monsieur inspecteur. Bon. Où étiez-vous hier soir et que faisiez-vous? Hier soir, j'étais dans ma chambre. Je regardais la télévision. Je regardais un film de gangster, Scarface. Il était à peu près 5 heures du matin. C'était la scène où ils allaient tuer Scarface. Là, j'entends un coup de revolver. Je sursaute. Alors je me suis levé du lit.
Je me suis dirigé vers la fenêtre, j'ai tiré le rideau, et c'est là que je l'ai vu. Un homme, avec une capuche, partir en courant. Une capuche. Une capuche. Vous pourriez décrire précisément cet individu? Il était un petit peu petit, il était un petit peu gros, et il avait une cicatrice sur le visage. Une cicatrice. Je croyais qu'il avait une capuche, moi. Mais c'est parce qu'à un moment donné, la capuche, elle est tombée. Et c'est là que j'ai vu la cicatrice. Et même les cheveux gris. Tu grosso e cabianco, progressiamo. Stamasete, tu scrivi o parli? Meglio, faccio votre robot. Vous dessinez, monsieur Denis? Un peu, hein. Maman, elle prenait des leçons de peinture, et comme elle n'aimait pas y aller seule... Ah ouais? Maintenant, maman, e la pittura, io non mi giro a risolvere, io. Allora, i vostri ricordi, e vi conterete un'altra volta, no? Excusez-moi, monsieur l'inspecteur. Pedranto, retraité. Retraité. Et vous faisiez quoi avant? Infine, appena hai tutto, ma che tipo fa? E non si sa mai, perché abbiamo pagato un fatto. È che non pagate mica l'hotel qui, allora come è? Come, l'hai abbastanza fatto per giorno? Ma non ti nerva, oh. I biglietti all'investigazione. Allora, un morto è morto. E per la sicura che l'è morto, infine. No, perché ho visto un film a televisione, ho les experts, vedi che uno era morto, ma dopo hai ancora che picchiava piano piano, e dopo si è svegliato un morto, non era mica... Ma così un morto non si è mica svegliato. Allora, a posto che ci interessa a noi, dobbiamo sapere come l'è morto, perché che l'è morto. Chi fece ieri sera? Ieri sera? Un Moganarino era malato. Allora sono falato a cercare un medicamento. Dopo ho visto a quello che là morto, lungo di lato. Morto. Così dicevano, eh? Ma non penso mica che l'era morto io, no. Allora mica ad una palla sola, E tu, cosa fai? Un ritratto così? Non ci ha manco spiegato come l'era fatto l'uomo. No, faccio un canarino. Fa un canarino? Va bene. Non è mica possibile. Ha un'ala più corta che l'altra. No, perché c'è una sgrossurata così fatta la testa, ma poi i pastelli. Fatela finita. Posso dare una maneggia, eh? Vi piantato che? Monsieur l'inspecteur, excusez-moi. Ma, e l'uomo? L'hai visto? L'ho visto, ma poco. Che gli vuoi poco visto? Poco. Vuole dire che era lungo, magro e... l'aria rosso. Aveva un cappuccino. Cappuccino, ma ho visto che lei ha i denti di cavallini. Lungo, magro, denti di cavallo, russo, s'avanza. Facci pure un ritratto per piacere, eh? Chi da gre non si cacciano una, hai capito? Alors, monsieur Pedranton, Oui. Vous pouvez vous retirer. Che lo tengono, eh? Tenete poco, un canarino, te. Nom, prénom, profession. Lui, SDF, Qu'est-ce que vous faisiez avant d'être SDF? non mi ricordo più. Ho perso la memoria, Hai visto qualche serie? non ho visto niente. Faceva troppo notte, ma l'ho visto scappare. Non ho mica visto, ma mi pare che era grande, grosso e zoppicava. Zoppicava, correndo. E correndo e alzava a volte con il suo naso. Merda. Grosso, zoppo e nasudo. S'avanza. S'avanza, chi s'avanza? Non ce ne sono chi dice lo stesso affare, ma s'avanza. Domattina tutto il mondo è commissariato. Boh, se stai andando, vai pure tu, eh? Allez. Bon, monsieur l'inspecteur, je vous laisse tout ça. Hein, ve lascio tutto. Oui, si vous voulez. Hein? A ringraziare.
una taccia. Potremmo pigliare un caffè. Ne volete uno ancora? Allora, io non voglio nulla, ma fate poco. Per oggi ho quasi finito. Così ti un caffè, o vi faccio stretto da svegliare i morti. I morti. Cosa? Siamo balisato, siamo traidori. Ma chi voleva attaccare il commissariato con una pupella? Moi, à Marseille, j'ai un cousin qui loue des hélicos. Costa, il craccato gene. Ma palisame è meglio, me. Non, Loul, arrête toutes tes conneries. Mia Simon! Simon? Libertà per Simon! Libertà per Simon! Oggi ti sono libero! Sono libero! Le petit commerçant Bastien est venu se rendre au commissariat ce matin. La victime le rackettait depuis des mois, alors... Alors, c'est lui que j'ai vu courir. No, sono stato io. Ma come, da giù istruita un'arma a te? Ah, guarda, una pietra. Veramente che t'hai un alibi en béton, tu Che alibi? L'ha passata nuttato con una donna. Una donna? Che donna? Jessica, segretaria della mairie. Oh Jessica, torna, sei da San Michele, Eh beh, giusto appunto, visto che siete amici, vi voglio domandare un servizio. Sì, servizio. Servizio. Oui, tirago, Ribarato testimonianza per dopo, Ribassa radio. Finì. Come? Hai di una recchia più grande che l'altra, questi? C'è che un corpo di pastelli? No, ma quindi è normale. È normale. Monsieur l'inspecteur. Oh oh.